Ho già fatto un record e non sto parlando né di iscritti, né di like, né di commenti. Sto parlando che in meno di 2 mesi già mi è arrivata la prima notifica da parte di YouTube con abbattimento di un video che era anche, secondo me, insomma, carino. Anche questo per me è già fare un record in meno di 2 mesi. Che strada do oggi al video? Praticamente servirà insomma di aiuto a tutte quelle persone, utenti, creator che sono su YouTube già da anni e comunque almeno una volta gli è arrivata questa notifica da parte di YouTube stesso, del sito. Quindi oggi parleremo della differenza fra notifiche che manda YouTube e degli strike che manda sempre YouTube. Allora, qual è la differenza e come si ci deve comportare? Praticamente intanto voglio sempre incominciare a dire che il mio video è stato solo fatto in buona fede ed era soltanto a scopo dimostrativo, quindi fra virgolette non ho nemmeno tentato il ricorso, perché vedendo che già è capitata a molti youtuber, molti creator, la stessa identica cosa che è capitata a me, nonostante abbiano fatto il ricorso è stato completamente rifiutato, respinto, quindi è inutile andare a fare il ricorso, andare a perdere tempo, insomma, per un video, a maggior ragione nel mio caso, insomma, che sono appena entrati in questo mondo, quindi di video ce ne sono veramente, non dico pochissimi, ma insomma sono pochi, quindi mi cambia ben poco. Era proprio il concetto, insomma, che non mandava, che era un video, poteva essere carino, di aiuto ad altre persone, che insomma però, data la politica che attua YouTube, è stato considerato insomma un video dannoso, fra virgolette, ma posso soltanto dire a YouTube che è stato fatto solo a fin di bene, in maniera veramente positiva e a scopo soprattutto illustrativo. Qua nessuno vuole creare danno a nessuno. Quindi in questo caso cosa succede, cosa è successo? Prende pubblicando un video, YouTube con le sue regole, facendo varie verifiche, ha visto che qualche cosa non andava, quindi che possono rientrare nella pericolosità del video, questo riguarda insomma tutti i video che possono pubblicare le persone, quindi abbiamo delle regole noi da andare a rispettare, che sono severe, e dobbiamo andare a rispettare tutte queste regole. Quindi se qualche regola insomma viene a mancare, immediatamente YouTube verifica quel video, vede che quella regola è stata ampiamente superata e quindi provvederà a mandarci una notifica con l'immediato abbattimento comunque del video, quindi il video viene subito rimosso. Noi ci possiamo comportare nel seguente modo, quindi andando a fare, come ho detto prima, una sorta di ricorso, e quindi se questo ricorso viene accolto, insomma il video viene di nuovo pubblicato, continua insomma ad essere pubblicato il video con gli stessi like, le stesse visualizzazioni senza perdere nulla, se no il video viene confermato e abbattuto, quindi viene eliminato definitivamente dal canale YouTube, quindi quello che è successo un pochettino a me. Prima cosa succedeva? Quindi intanto YouTube manda la notifica, che sarebbe questa di qua come iconcina. Questa notifica praticamente avvisa che noi abbiamo commesso un piccolo errore, che può comunque succedere, figuriamoci. Una volta che arriva questa notifica, prima, quindi anni fa, cosa succedeva? Che questa notifica rimaneva sempre attiva e non poteva essere più eliminata. Che succede in questo caso? Che una volta che YouTube manda questa notifica, il nostro canale è in, fra virgolette, pericolo di essere chiuso definitivamente. Quindi, come si comportava ai tempi YouTube? Si comportava in questo seguente modo: mandava la prima notifica, dopo aver mandato la prima notifica noi dobbiamo stare attenti in un lasso di tempo dei 90 giorni a non commettere praticamente un altro errore, se no praticamente arriva il primo strike, lo stesso arriverà sempre alla stessa distanza di tempo il secondo strike fino alla chiusura del canale, quindi sarebbero gli strike, insomma, avvertimenti un pochettino più severi, perché se con la notifica noi possiamo continuare, intendo noi sempre creator oppure chi pubblica video su YouTube, noi possiamo continuare a pubblicare video, mandare messaggi, rispondere ai nostri follower, insomma fare un po' di tutto. Con gli strike questo viene a mancare, saremo stoppati per una settimana, per 15 giorni, quindi in base alla quantità di strike che continuano ad arrivare, quindi veniamo un pochettino limitati fino proprio alla chiusura del canale in maniera definitiva. Quindi in questo caso, quando arrivava questa notifica, c'era sempre quella paura dello youtuber, del creator, di non andare a commettere errori, che poi, ripeto, sono sempre errori commessi in buona fede, perché se uno deve andare a guardare tutta la policy per quanto riguarda YouTube,
viene veramente complicato andare a capire cosa si può fare e cosa non si può fare, quindi uno sta con un pochettino di ansia nel pubblicare i video, perché uno cerca di aiutare altri utenti, però incappa poi nell'errore, con il rischio di perdere tutto il lavoro che ha fatto dietro, con tutto lo staff che ci lavora dietro, anche per chi ha una fonte di guadagno solo con quel canale. Quindi, ora, per fortuna, e ringraziamo sempre YouTube, cosa è cambiato in questo periodo, diciamo anche da pochissimo, che questa famosa notifica ora può essere benissimamente eliminata. In che modo va eliminata questa notifica? In modo da farci lavorare in futuro molto più tranquilli e sereni. Non dico che serve a incappare di nuovo nell'errore, quindi abbiamo un'altra possibilità di sbagliare, perché una volta letta la privacy per intero e, diciamo, fra virgolette, capito bene quello che si può fare e quello che non si può fare, abbiamo la possibilità, diciamo, fra virgolette, di non avere subito mandato un altro strike oppure di avere chiuso direttamente il canale. Quindi in questo caso la notifica va eliminata. Nel momento in cui noi andiamo a ricevere questa notifica, abbiamo la possibilità di fare il classico questionario introdotto da YouTube, quindi che sarebbe insomma un set domande super giù, io già infatti l'ho fatto. Noi dobbiamo rispondere a queste 7 domande che fa YouTube, insomma, che insomma sono inerenti sempre a dei ragazzi che mettono video, in modo che noi dobbiamo rispondere in maniera esatta se un video può essere pubblicato o no in base all'argomento che sta fornendo YouTube. Quindi dobbiamo andare a capire, insomma, se quel video potrebbe essere pubblicato o no, sempre ricordandoci la policy che ha YouTube. Quindi in questo caso, anche se sbagliamo la risposta, non succede niente, perché YouTube immediatamente dirà: hai sbagliato la risposta, rileggi bene la domanda e dai la risposta. Ovviamente la risposta, se è sbagliata, poi dobbiamo mettere corretta, quindi cambia ben poco, però serve soltanto per far entrare nella testa cosa si può fare su YouTube e cosa non si può fare. Una volta finito questo questionario, YouTube dà un lasso di tempo di 3 mesi, sempre dove non dobbiamo commettere più nessuna infrazione, e dopo 3 mesi questa famosa notifica di insomma di errore al canale che c'è, questo avviso, che è questo di qui, verrà completamente eliminato, quindi ritornando il canale pulito per come è prima, senza nessun avvertimento. Quindi questo praticamente è quello che è cambiato ora, e per fortuna è cambiato, perché così insomma fa lavorare noi creator in maniera veramente più tranquilla e serena. Sempre fra parentesi ricordo che tutti i video insomma che uno mette, non tutti però, insomma io credo che tutti i creator che pubblicano video lo fanno sempre a fin di bene e non insomma per male, insomma, o perché vogliono sbagliare proprio. Vengono fatti sempre insomma a fin di bene, a scopo soprattutto dimostrativo. Nessuno dice di fare cose che non si possono fare, almeno dico dovrebbe essere così. Allora, spero insomma di aver chiarito ad alcuni utenti, alcune persone che si ritrovano questa notifica o addirittura sono già passati a livello avanti, mi dispiace per loro, quindi a livello strike. Spero di essere stato insomma d'aiuto e insomma dico a tutti di stare tranquilli, perché per fortuna YouTube ora fa eliminare questa notifica sempre entro i 3 mesi, però comportiamoci sempre in maniera più corretta possibile. Ciao a tutti, ci vediamo al prossimo video.